Sopra, tutti a urlare, aiutami scarafacci, mamma mia, erano i pelosi! E io che mi svegliamo dalle risate! Sì, sì, e io che ho fatto bagnare e letto a tutti e 30 bambini, non per niente mi chiamo il fantasmino del lettino. Io so, io so che il fantasmino che ogni bambino sia brutto o carino, grasso mandolino, faccio fare un po' qui e un po' lì nel lettino un quintale di pipì! Sono 30 bambini? Io li ho spaventati e morti di più, quasi tutto il centro estivo, compresi gli animatori. Povere anima e pena! Non vorrai farmi concorrenza, vero? Sono madama brulicosa, sono davvero perniciosa, con i miei mille insetti, vermetti, ragnetti, faccio paura a grandi e piccini, spavento chiunque si avvicini. Tu? Spaventi soltanto i bimbetti, che sono letti con i miei pidocchietti, non sono carini. Ehi, guarda là, ci sono già due vittime, diamoci la forza. Oh, aspetta che mi sistemi le schiarafagge tra i capelli. Ehi, mia tarantola, dove ti sei cacciato? Tarantola, tarantola! E dai, io vado? No, lascia fare a me, sono più brava. Larga la brulicosa, ha delle paure nella più spaventosa. Schiarafagge a me, gli farò uscire lo stomaco da naso con le mie bestioline. Ah, aiuto, è questa piena nonna di pioggia, la dentro degli schifidi, orviate tutte le bestie. Oh, non sono abbastanza pruricinosa? Ripetio subito, con l'annunciata di forza ciclo. Sarò che è una meraviglia. Oh, è bello della varicela, che fruito! Attenza, questa è pazza. Ma anche, sono madame brulicosa, la paura degli insetti, la paura più schifosa. Cosa ti fa più impressione? Lo scorpione? Cos'è che ti rifugna? Lo scarafaggio di Fugna? A proposito, ti voglio presentare la mia preferita. La vedova nera. No, non mi piace tanto. E tu a lei? Scambiamo presto, di là. Mi scappa la pipì, anche a lei, non tutti si spaventa. Hai visto? Ti ho messo in fuga. Tu? Ma se non viene pure da come forte. Io gli spaventati a morte. No, sono stato io, oppure la sorte. Attento a te, mocciosetto, paura da strapazzo. Ma chi ti credi di essere? Io schignazzo. Cos'hai questi divertenti schiamazzo? Sono io che starnazzo e poi sporazzo. E io gli taglio sparazzo. Ma io scappa il comandante. Chiado a merda! Chiado! Chiado a merda! Chiado a merda! Chiado a merda!